La prossima settimana Sotto le stelle in una nuova location Completamente rivista Ok ragazzi? Applauso per i mega Io ho fatto la pista e la lascio fuori Grazie ragazzi Ok Io vedo tanti amici qui questa sera Mi giro intorno e vedo a lui Adesso non sto ragazzi a salutare tutti Se mi identico di qualcuno sembra che Un saluto a tutti gli amici Vedo veramente da me se mi fate conosciuto questa sera Allora, iniziamo subito Fanzi, tu dai la coppettina alle nostre violine Le nostre violine premieranno gli insegnanti O chi per loro riceveranno il premio questa sera Iniziamo subito con la prima scuola Lui è un carissimo mito senza nulla togliere agli altri E noi ci scontriamo anche in mezzo fuori dal ballo Perché adesso non posso dirlo troppo No, se no Pitufo Tense Massimo Beatrice Alessandro Ci sento male, lo so, non l'avevo visto No, io lo posso dire, Alessio Ci compromette, ma lo posso dire Noi siamo Sfidanti di Biliato Ci si incontra ogni tanto Delle settimane Facciamo qualche sfida Io perdo sempre Perché lui è fortissimo Però mi piace Sono sulla buona strada Un grande campione Un applauso Pitufo Grazie Alessio Lui è un grande segnale Massimo Beatrice Che non sono vivere questa sera Andiamo avanti Damas e Cavallero Un grande applauso Onda Latina Dove sei Michele Silvia Eccoli Anche loro Grandi sostenitori Grazie ragazzi Un pensiero Da parte nostra Per voi Tutti i vostri allievi La buono ricordo Allora L'ordine che abbiamo fatto È casuale Quindi Può capitare Come in questo caso Che qualcosa Che ci riguarda È davanti a qualcun altro Ma è assolutamente casuale Allora La terza scuola Che premiamo adesso È del nostro Cosentato Scusa Adesso Chi c'è la mia coppa Sì ma Adesso lo faccio fare Uno a caso Senti Faresti Quei piacere Dareci la coppa Grazie Come ti chiami? Un applauso Giancarlo Cioè te scappi Lui scappa Perché Ah l'hai già presa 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 Cioè teniti tra le coppe E vai via Ok Francesco non ci fate caso Ma lui Ok Francesco Adesso lo faccio Francesco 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 All'altro Dove vai? Vai Vieni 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 Questo la può fare Grazie Francesco Vai Dopo dopo Facciamo i conti Vai Ok Andiamo avanti La maschera che è arrivata Che dovete lo farlo Non solo Salsa La storietta Ragazzi Queste mani Non le sento Ormai È caldo Chiedo Che scaldavi Stava bellissima Eh Manca Corrado Gli passiamo un grande saluto Corrado e soia Grazie Grazie Un bacione Ma viene avanti La splendida Valentina De Stipane Oh Vagietario Grande Stava bello Oh Reginio Sto imparando un po' di brasiliano Reginio A foto ragazzi Che era il visito del Megà Ma era l'attivo Spazza Margheestà Di tutti i ragazzi Allora Andiamo avanti Dello sceliente La maschera Opariano Qui con voi La Fianine Vi è fatto da Perugia Ciao ragazzi Grazie Il nostro screen Grazie E dai nostri amici Di Perugia Grazie ragazzi È un piacere Avervi più con noi L'ultima volta Anche la foto Vi ricordiamo che tutte le foto Andranno A venire sui siti internet Dedicati Il sito del Megà Maga D'Arpino Sasso Margheestà Quindi vi raccomando Andate a vedere domani Sarà tutto prontissimo Per il petto di questa sera Continuiamo Andiamo un po' Allora Direttamente da Pesaro Io so che non lo dure Non ci sono Due carissimi amici Marco Maria Ma c'è Un rappresentante Che Ritiro a premio Mamma D'Arpino Che è dovuta Da Pesaro Prosto Campione Una foto anche tu Con le nostre gemelle Una sola C'è te due Eh Una sola C'è te due Tanto uguali Allora Proseguiamo Anche noi Che siamo i miei Con le pule Con il saletto Senta di far togliere Chi conosco Che non li conosco più Però Le persone che conoscono Da più in tempo Di reputo Amici di Raccadata Quindi Un saluto particolare Un ringraziamento A San Saulo Che mi sta Segui con noi Saulo Paoletta Ciao ragazzi Grazie La Paoletta Io l'ho già lasciata prima Quindi non c'è problema Oh Facciamo il disco Ok Poi Grazie ragazzi Andiamo avanti Buon amico Due Grande amico Di vecchia data Grande ballerino Storico Sui suoi Progetto Sasa Dove sei Uri Eccolo Amico Mi vuoi Buon amico Di vecchia data Ciao Buon amico Buon amico Buon amico Ah ok Allora Allora Adesso Adesso si può camminare Io lo faccio No Lo faccio No Allora andiamo avanti Io lo faccio Andiamo avanti Signori e signori Prossima scuola Cora Bussi Bussi Lattino Lattino Dove sei Dove sei Dove sei Ce ne parlo C'è Arti Hai visto Arti C'era E' Lo facciamo più Tanti Magari c'è stato un momento Di distanza Lo facciamo dopo Cambio coppia Cambio coppia Cambio coppia Andiamo avanti! Piero... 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 La musica del vero! Savorla! Vivo! Grande Piero Mary, grande! Allora, scusate se io lo rompo, ah... Ma un applausetto qua, ah, anche per gli altri amici, no? Non sono a metà, ma io faccio dopo, non c'è problema! Grazie Piero, come sempre, marrone! Questo è il suo colore naturale, ancora devi iniziare ad andare a fare, pensate dopo! Vivo Piero! E le foto non viene! Sono solo le gemelle! Lui è finito, c'è il fondo tirato stasera! La Mary, non lo so, non la vedo! Mary! La Mary con c'è! Va bene! Un'occasione anche da venti! Ok ragazzi, andiamo avanti! Ah, ce l'hai! Allora! Ehi, la Mary! Ehi, la Mary! No, pure la sua foto! Io te lascio, io te lascio! Abbiamo avanti un po'! Alzi un po' che non sento, scusa! Eh, grazie! Ok, allora, andiamo avanti! Pagando senza E questo Alessandro e Rosa Consuelo Che non ci sono Lo sappiamo già Purtroppo ci hanno avuto un premesso E non ci sono Ci pensa al nostro Andrea Applauso per il nostro Andrea E' un grande Il nostro nostro clima E' un nostro Ok Allora Continuiamo Siamo arrivati qui Oh L'amico parese Gabriele e Sanseo parese Ciao grande Abbiamo sicuramente qui con voi carissimo Rieserivo anche per te Buon ringraziamento Vieni Sì Ciao Ok Come già detto Tocca anche a noi Che è il nostro Interno allo staff Ci sono le scuole Che è una cosa Molto leggete È andata da poco A noi un grande amico Ossession Latina Moreno Allora Io vorrei che Vi saluto Lo facessi tu Non io Fillo al microfono Ok Non io Grazie Grazie a tutti Siamo arrivati qua Allora Siamo arrivati qua Come si è arrivati a migrare A migrare A direzare Continuamente Sanseo Marquez Style Buon campione Ricordo che una volta Domani le foto Su Stata Che stai Su Bailaratino Punto In Facciamo Senti Senti Signori Viene La venuta A Sotticuai Io comincio A non sentire più Queste mani Chissà com'è Prova Sì Ok Grazie Ragazzi Mimamente Perché è stato particolare Che si continua Oh L'altro sito Sempre che fanno Il latino Sempre dove siete abituali A girare Giro a guagare Scambiare l'opinione A vedere foto Bailaratino Punto Hit E vai Siamo a piegare Dai Vassi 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 Vanno di gruppo Questa è una Di gruppo Perché Grazie ragazzi E anche loro Come si sono tornati E sai Un sito Delicato Molto latino Che ci voleva Proprio Maravissimi Ok Grazie ragazzi Grazie Per la mente di cuore Per tutto il sotticuo Grazie Grazie ragazzi Grazie a tutti Andiamo avanti Siamo arrivati Oh Questa è un camicolo Abbiamo lavorato insieme Con lei Tropical Dance Gabriela Dove sei? Di maniera Gabri Ecco Ecco La piena riva Di arriva Gabri Potete Di anche Stare un po' Inghietro Perché Lei si è preparata Da portofilista Tranquilla Aspetta Ma li facciamo Che era lontano Sì signori Tropical Dance Grande Grazie Grazie ragazzi Anche voi Grazie di cuore Porto A bella fotina Insieme Ok Allora ragazzi Ci siamo Siamo arrivati Quasi alla fine Attenzione È arrivato il momento Di premiare Anche in questo caso Senza lui La toglierà gli altri Due che ne sei amici E abbiamo lavorato insieme In diversi occasioni Un saluto grande A Chico Di San Sabrina E con la cosa grande E con la cosa grande Un saluto Caminato Dico e Sabrina Insieme La loro scuola Grazie ragazzi Allora Adesso c'è la mia Chi c'è Scusate Ok Ma che qui è il contrario Allora Signori e signori Fatti i pegati dello staff Che vi fa Ci fa Valare Tutte la notte Uno di cui DJ Iniziamo da Robby DJ Applauso Robby tu sei Robby Vieni Come arrivo Dai Ho detto Robby Ho detto Ho detto Robby Vai Ma che mi La metà Robby Vai Vai Finiscita Scusate ragazzi Scusate È normale È normale Vengono Alex Vai a mettere La musica Vai a mettere La musica Ragazzi Non ho sentito Un caso Quello che DJ Ok Allora signori Attenzione Questo è un evento Un attimo È un elemento Imperdibile Bravo signore Iero Mr. Alex Benilli No Lo sapevo Vai via Vai via Non ho sentito Le mani Scrocianti Per il evento Fantastico Fantastico Allora Fammela bene Io l'ho fatta bene No capito Io l'ho fatta bene T'ho in grado Tutto E fammela bene Io mi metto la dito Capito In fondo Vai fuori Vai fuori Vai fuori Allora Andiamo Ragazzi L'ultimo sport Premiare È una novità Per di nuovo Anche per noi Io spero Che Roby Spero Che Mi Per Ha ha ha